El tema de hoy está en su base en Génesis capítulo 3. Quindi il tema di oggi, la meditazione di oggi, ha la sua base in Genesi capitolo 3. El capítulo 3 de Génesis es un diálogo donde participan primero Satanás, después Dios y después Adán. Quindi il capitolo 3 è in realtà un dialogo nel quale partecipano prima Dio, poi Satana e poi Adamo. Entonces, vamos a empezar con los primeros versículos donde empieza el primer discurso del capítulo 3 y es hecho por Satanás, por la serpiente. Quindi andremo a vedere i primi versetti che per l'appunto danno inizio al discorso nel quale prende la prima parola la prende Satana. Y Satanás empieza contando 3 mentiras. Quindi Satana inizia raccontando 3 bugie. La primera mentira de Satanás se encuentra en el versículo 1. Quindi la prima bugia di Satana si ritrova nel versetto 1. Y le dice, ¿es verdad que Dios les dijo que no pueden comer de todo árbol del huerto? E quindi dice così, è vero che voi non potete mangiare da tutti gli alberi dell'orto? Pero en realidad Dios había dicho que no podían comer de un árbol. Todos los demás podían comer, solo uno no podían comer. Quindi, ma la verità è che era solo un albero quello da cui non dovevano mangiare, non potevano mangiare, non tutti gli alberi, ma uno. Pero Satanás les dice, Dios les prohibió de comer todos los árboles. Ma Satana gli dice, Dio, vi ha impedito di mangiare di tutti gli alberi. Saben que vivimos en una época que es un desafío ser joven y estar en la iglesia. Quindi sapete che noi viviamo in un'era in cui è una vera sfida essere giovani e stare dentro la Chiesa. Porque a veces pensamos que todo es prohibido. Perché a volte pensiamo che tutto quanto è proibito. No podemos comer esto, no podemos ir a tal lugar, no podemos tener amistades. Non possiamo mangiare questo, non possiamo andare in quel luogo, non possiamo avere amicizie. Entonces, Satanás intenta colocar en la mente del joven que todo es prohibido. Quindi Satana cerca di mettere nell'immagine e nella mente dei giovani che tutto quanto è proibito. Y el joven piensa, yo voy a salir de la iglesia porque en la iglesia no puedo hacer nada. Quindi il giovane pensa, uscirò dalla chiesa perché nella chiesa non posso fare niente. Pero en realidad, lo único que Dios quiere que no hagas es una cosa. Ma in realtà c'è solo una cosa che Dio non vuole che tu faccia. Dios no quiere que pruebes el mal. Dio non vuole che tu provi il male. Todo lo demás está permitido. Tutto il resto è permesso. Entonces, esa fue la primera mentira de Satanás. Perciò questa è stata la prima bugia di Satana. La segunda mentira de Satanás está en el versículo 3. La seconda bugia di Satana si ritrova nel versetto 3. Satanás le dice así, si ustedes comen del fruto, no van a morir, le dice. Satana dice così a loro, se voi mangerete di questo frutto non morirete. Pero Dios ya le habías dicho a Adán y Eva que sí, ellos iban a morir si hacían eso. Ma Dio invece aveva detto ad Adamo ed Eva che sì, sarebbero morti se avessero mangiato di quel frutto. Y la tercera mentira de Satanás está en el versículo 5. E quindi la terza bugia di Satana sta nel versetto 5. Le dice así, si ustedes comen, van a ser como Dios. Se voi mangiate, voi sarete come Dio. Entonces, Satanás introduce aquí un cambio en el foco de la adoración. Quindi Satana introduce qui un cambio nella focalizzazione dell'adorazione. Adán y Eva estaban enfocados en adorar a Dios, solo pensaban en eso. Quindi Adamo ed Eva erano focalizzati nell'adorare Dio, pensavano solamente a questo. Y ahora la serpiente les dice, no, mírense a ustedes,
ustedes son importantes. Adesso invece Satana gli dice no, guardate a voi stessi, voi siete importanti. Saben que ustedes pueden ser como Dios. Hay algo que Dios les está escondiendo. Quindi gli dice, sapete che voi potete essere come Dio, c'è qualcosa che Dio vi sta nascondendo. Y saben que ahí empezó el origen de todo el mal, querer ser como Dios. E quindi lì ha avuto inizio l'origine del male, il volere essere come Dio. Bueno, ustedes conocen la historia. Adán y Eva comieron del fruto y cayeron en pecado. Perciò voi sapete bene come è andata la storia. Adamo ed Eva mangiarono dell'albero, del frutto, e caddero in peccato. Y entonces la primera reacción al pecado fue miedo de Dios. Perciò la prima reazione come effetto del peccato fu la paura verso Dio. Dios viene a caminar al jardín del Edén como lo hacía todos los días a la tarde y Adán y Eva se esconden. Quindi Dio viene a camminare in mezzo al giardino dell'Eden come faceva ogni sera e invece Adamo ed Eva si nascondono. Y entonces Dios empieza la predicación del Evangelio. Ahora sí, E quindi Dio inizia la predicazione del Vangelo. y vean qué interesante cómo Dios comienza a predicar el Evangelio. E quindi vediamo com'è interessante il modo in cui Dio inizia a predicare l'Evangelo. Dios empieza a hacer preguntas a Adán. Quindi Dio inizia a fare delle domande a Adamo. La primera pregunta es, ¿dónde estás, Adán? Prima domanda, dove sei Adamo? Y Adán le dice, Señor, estoy con miedo y por eso me escondí, porque estoy Adamo, desnudo. Adamo gli dice, Signore, sono nascosto perché ho avuto paura di te, perché sono nudo. Y Dios le hace la segunda pregunta, ¿quién te enseñó que estás desnudo? E quindi Dio gli fa la seconda domanda, chi ti ha insegnato, chi ti ha fatto vedere che sei nudo? Estamos en el versículo 11 del capítulo 3. Siamo nel versetto 11 del capitolo 3. Y entonces Dios hace la tercera pregunta. Quindi Dio fa la terza domanda. ¿Has comido del árbol que te mandé que no debías comer? Hai per caso mangiato dell'albero che ti ho comandato di non mangiare? Y Adán le responde, Señor, fue culpa de la mujer, y apunta para la mujer. Quindi Adamo risponde dicendo è stata colpa della donna e quindi punta il dito contro la donna. Entonces Dios la mira a Eva y le pregunta a ella, ¿qué has hecho? Quindi Dio si rivolge alla donna, ad Eva, e gli chiede che cosa hai fatto? Se dieron cuenta, entonces, el principio de la predicación del Evangelio era 4 preguntas. Quindi vi siete resi conto del principio della predicazione del Vangelo? Erano 4 domande. Y la pregunta es, ¿por qué Dios hizo preguntas? E la domanda è perché Dio ha fatto delle domande? ¿Acaso Dios no sabía lo que estaba pasando? Per caso Dio non sapeva quello che stava succedendo? Saben que las preguntas tienen un poder impresionante de abrir la mente. Sapete che le domande hanno un potere impressionante di aprire la mente. Dios no estaba preguntando para tener una respuesta. Dio non stava facendo delle domande per ottenere una risposta. Dios estaba preguntando para hacer reflexionar. Dio stava facendo delle domande per portare a riflettere. Para que Adán pensase y entendiese lo que estaba pasando. Perché perché Adamo pensasse e riflettesse su ciò che stava succedendo. Entonces, el propósito de Dios era que las personas pudiesen entender lo que estaba pasando, pudiesen reflexionar. Quindi lo scopo di Dio era che gli uomini riflettessero, comprendessero ciò che stava succedendo e quindi potessero riflettere. Entonces, la predicación del Evangelio empieza haciendo a las personas reflexionar. Perciò la predicazione del Vangelo inizia facendo in modo che le persone possano riflettere. Dios no dio información, Dios preguntó información.
Dio non diede informazioni, ma chiese delle informazioni. Dios tenía mucha información que quería pasarles, pero antes de dar la información, quería que las personas pudiesen pensar y entender por sí mismas. Dio aveva tante informazioni da dare, ma voleva prima che le persone potessero riflettere e capire da se stesse. Saben que generalmente nosotros aprendemos mucho más cuando alguien nos pregunta algo que cuando alguien nos afirma algo. Sapete che una persona, ognuno di noi, capisce e impara di più quando una persona, ci chiede qualcosa e non che ci afferma qualcosa. Los profesores saben de eso y usan ese recurso en las salas de clases. Molti professori sanno questo e perciò usano questo sistema, durante le lezioni in classe. Porque cuando tú das una respuesta lista a una persona, la persona simplemente escucha sin pensar. Perché quando te, dai delle informazioni già pronte, le persone, semplicemente, ascoltano, senza pensare. Pero las preguntas provocan una reflexión, te hacen pensar el por qué y el para qué. Mentre le domande invece ti portano a riflettere, ti fanno pensare a come e perché. Entonces, la predicación del Evangelio empieza haciendo a la persona pensar. Perciò la predicazione del Vangelo inizia, portando le persone a pensare. Saben que Dios siempre está interesado en que nosotros tengamos la mente concentrada en Él. Dio ci porta sempre a fare in modo che noi abbiamo la mente sempre concentrata in Lui, Porque Él quiere que pensemos y lleguemos a conclusiones. perché Lui vuole che pensiamo e che arriviamo a delle conclusioni. Entonces, un evangelio que no provoca reflexión no es un evangelio correcto. Perciò un Vangelo che non porta alla riflessione non è un Vangelo corretto. Un evangelio que apenas trae información que la persona tiene que aceptar sí o sí, no es un evangelio. Quindi un Vangelo che porta delle informazioni che la persona deve accettare sì o sì, non è il Vangelo, La non porta transmisión il del Vangelo. evangelio necesita la participación activa del receptor. La predicazione del Vangelo, deve avere come conseguenza la partecipazione reattiva dell'ascoltatore. Muy bien, ahora vamos para el segundo punto de la predicación de Dios. Andiamo quindi adesso al secondo punto della predicazione di Dio. Después que Dios hizo preguntas, ahora Dios condena a la serpiente. Adesso che Dio, ha fatto le domande, condanna il serpente. En el versículo 14 está escrito la condenación para la serpiente, o sea, para Satanás. Quindi nel versetto 14 troviamo, la condanna per il serpente, per Satana. Les asegura a Adán y Eva que la serpiente que provocó todo eso está condenada y está castigada. Quindi assicura ad Adamo ed Eva che, il serpente che è stato la causa di tutto questo è punita e condannata. Vean qué interesante. Antes de condenar a Adán y Eva, Dios condena a la serpiente. Quindi guardate quanto è interessante il fatto che prima di condannare Adamo ed Eva, Dio condanna il serpente. Y entonces en el versículo 15, Génesis 3:15, viene la tercera parte de la predicación del Evangelio. Quindi nel versetto 15 noi vediamo la terza parte del Vangelo. Este es el versículo donde por primera vez aparece la figura de Jesús como nuestro Salvador. Questa è la prima volta nell'argomento dove Gesù appare come il Salvatore, come il... Scusa, puoi ripetere? Gesù apparece come? Salvador. Sì, appare come il Salvatore. Uh-huh. El versículo 15 dice así, y pondré enemistad entre ti y la mujer, y entre tu simiente y la simiente suya, esta te herirá en la cabeza y tú le herirás en el calcañar. E quindi ne vediamo scritto così, e io porrò inimicizia fra te e la donna, e fra il tuo seme e il seme di lei. Esso ti schiaccerà il capo e tu ferirai il calcagno. Entonces, la afirmación es, de la simiente de la mujer, o sea, de los hijos de la mujer,
va a venir la solución. Quindi la risposta è dal seme della donna verrà la salvezza, dai figli della donna verrà la salvezza. Esta es una afirmación que apuntaba para Jesús como aquel que iba a destruir la maldad. Questa è un'affermazione che guardava verso Gesù come colui che avrebbe distrutto la malvagità. Y ahora viene el cuarto punto de la predicación del Evangelio de Dios. E quindi adesso viene il quarto punto della predicazione del Vangelo di Dio. Y ahora viene, sí, la condenación para Adán y Eva. E quindi adesso arriva la condanna per Adamo ed Eva. Y del versículo 16 al versículo 19 encontramos esta condenación. Quindi dal versetto 16 al versetto 19 noi troviamo questa condanna. A Eva Dios le dice que va a tener sus hijos con dolor y que la relación entre hombre y mujer va a ser desigual. Quindi a Eva gli dice che avrà dei figli con dolore e che il rapporto tra l'uomo e la donna sarà di disuguaglianza. Y a Adán Dios le dice que va a tener que trabajar muy duro ahora porque le va a producir espinas el campo. E invece ad Adamo vediamo che gli dice dovrai lavorare con il sudore della tua fronte perché il campo produrrà spine, rodi. Y entonces esa es la condenación, o sea, la consecuencia del pecado. E quindi questa è la condanna, cioè la conseguenza del peccato. Fíjense, 4 elementos en la predicación de Dios. Quindi guardate bene, 4 elementi nella predicazione di Dio. La condenación al pecador es el último paso. La condanna verso il peccatore è l'ultimo passo. Antes de condenar al pecador, Dios le dio esperanza al pecador. Prima di condannare il peccato, Dio gli ha dato speranza al peccatore. Le mostró que había una solución para el problema. Gli mostrò che c'era una soluzione per il problema. Antes de condenar al pecador, Dios condenó a quien causó el pecado. Prima di condannare il peccatore, Dio condannò la causa del peccato. Y también hizo al principio preguntas para hacer reflexionar. E quindi vediamo che anche all'inizio fece delle domande per riflettere. Creo que tenemos mucho para aprender sobre esa línea de predicación que Dios siguió. Quindi penso che abbiamo molto da imparare su questa linea che Dio seguì nel predicare. Yo creo que uno de los principales errores que cometemos es que empezamos la predicación condenando al pecador. Quindi io penso che uno degli errori che commettiamo è quello di iniziare la predicazione condannando il peccatore. Y esto provoca que la persona se cierre y no acepte lo que le queremos decir. E questo provoca che la persona si chiuda e non accetti ciò che stiamo per dirgli. Porque a nadie le gusta que alguien le apunte el dedo y diga, tú estás mal. A nadie le gusta eso. Perché a nessuno gli piace che qualcuno gli punti il dito contro e gli dica tu sei nell'errore. O que alguien te diga, tú pecaste, por eso te va a pasar cosas malas. O che qualcuno ti dica tu hai peccato e perciò ti succederanno delle cose cattive. Ese tipo de información nos crea preconcepto y nos cerramos. Questo tipo di informazioni provocano dei preconcetti e perciò ci chiudiamo. Por eso, el sistema de Dios es primero permitir que la persona entre en confianza. Perciò il sistema di Dio è quello di permettere di far sì che l'uomo entri in confidenza. Preguntas que permitan que la propia persona exprese lo que está pasando. Domande che fanno in modo che la persona esprima ciò che sta succedendo. Fíjense que Dios no necesitó decirle a Adán, Adán, tú estás desnudo porque tú pecaste, porque tú comiste la fruta. Dios no le dijo eso. Guardate che Dio non gli disse ad Adamo, guarda che te sei messo male perché hai mangiato la frutta, perché hai mangiato l'albero. Dio non ha fatto questo. El propio Adán le dijo eso a Dios. El propio Adán llegó a esa conclusión. Lo stesso Adamo gli disse questo, lui stesso arrivò a questa conclusione. Entonces, cuando vamos a predicar el Evangelio a una persona, tenemos que primero ganar la confianza de esa persona. Quindi quando andiamo a predicare l'Evangelo a una persona, dobbiamo prima guadagnarci la fiducia di quella persona.
y permitir que la propia persona exprese que no está bien, que necesita algo. E arrivare fino al punto in cui la stessa persona ammette, comprende che non va bene e che c'è qualcosa che non va. Y entonces presentar a Jesús como el Salvador, como la solución para el problema de la persona. E quindi a quel punto presentare Gesù, il Salvatore, colui che è la soluzione per la persona. Después que la persona entiende que hay solución para el problema del pecado, Dopo che la persona comprende che c'è soluzione per il problema del peccato, entonces la persona está lista para escuchar que su pecado tiene una consecuencia. allora a quel punto la persona è pronta per sentire che il suo peccato ha una conseguenza. Esa parte es importante, no la podemos dejar de lado. Questa parte è molto importante, non possiamo lasciarla da parte. La persona tiene que entender que el pecado tiene una consecuencia, La persona deve comprendere che il peccato ha una conseguenza, pero es mucho mejor cuando ella sabe la consecuencia del pecado después que sabe que hay solución para el pecado. ma è molto meglio che la persona sappia che c'è una conseguenza per i suoi peccati dopo aver saputo che c'è una via di uscita dalle conseguenze del peccato. Yo creo que algunos de nosotros hemos perdido muchas oportunidades lindas para hablar del Evangelio, Io penso che molti di noi hanno perso delle belle occasioni per parlare del Vangelo, porque empezamos hablando sobre las consecuencias y sobre cuán pecadora es la persona. perché iniziamo parlando delle conseguenze e di quanto è peccatrice quella persona. La persona se cierra y no nos quiere escuchar más, La persona si chiude e non ci vuole più ascoltare y no nos da tiempo de mostrar la solución para el problema. e non ci dà il tempo di mostrargli la soluzione per il problema. Y muchos se alejan sintiéndose cada vez más perdidos y cerrados contra el Evangelio porque no escucharon las buenas nuevas del Evangelio. E molti si allontanano sentendosi persi perché non hanno ascoltato le buone notizie del Vangelo. Y ahora la pregunta es, ¿será que la primer predicación dio resultado? Ora la domanda è, sarà che la prima predicazione ha dato dei risultati? Vamos a capítulo 3, versículo 20, y va a ver qué es lo que dijo Adán, la primera palabra de Adán después de la predicación. E quindi andiamo nel versetto 20 e vedremo quali furono le parole di Adamo dopo la predicazione. Después de escuchar la predicación, dice que Adán llamó a su mujer de Eva. Quindi vediamo che dopo la predicazione Adamo diede nome Eva alla donna. Saben que antes no se llamaba Eva, antes se llamaba varona. Sapete che prima non si chiamava Eva, si chiamava donna. Y como resultado de la predicación del Evangelio, Adán le dice, tú vas a ser Eva, que significa madre de los vivientes. E quindi dopo, come conseguenza della predicazione, Adamo gli dice, tu adesso sarai Eva, che vuol dire madre di tutti i viventi. Eva significa aquella que da vida. Eva significa colei che dà vita. ¿Saben por qué Adán le puso ese nombre? Sapete per quale motivo Adamo gli ha dato quel nome? Porque él entendió el Evangelio. Él entendió que un hijo de Eva saldría el Salvador. Perché lui capì il Vangelo, lui capì che un figlio di Eva sarebbe stato il Salvatore. Entonces Adán dice, mujer, ahora vamos a tener un hijo, tú vas a ser madre porque quiero que venga luego ese Salvador. Allora vediamo che lui gli dice, Eva, noi avremo un figlio perché vogliamo che questo Salvatore arrivi. O sea, Adán entendió el Evangelio y aceptó el Evangelio. Quindi Adamo comprese il Vangelo e accettò il Vangelo. Y vamos a ver qué pasó con Eva. E ora vedremo che cosa successe ad Eva. Génesis capítulo 4, versículo 1. Genesi capitolo 4, versetto 1. Dice que nació un niño y Eva le colocó el nombre de Caín. Quindi gli nacque un bambino e lei chiamò questo bambino Caino. Entonces, el primer niño que nació
quien escogió su nombre fue la mamá. Quindi il primo bambino che nacque, il suo nome lo scelse la mamma. Y el nombre Caín es un nombre muy bonito porque significa el hijo de la salvación. E Caino è anche un nome molto bellino, molto carino, perché vuol dire il figlio della salvezza, Hijo de la promesa. figlio della promessa. Solo que hoy nadie le pone Caín a su hijo, ¿verdad? Solo che oggi nessuno mette a suo figlio di nome Caino, Porque lamentablemente Caín no siguió el propósito de su madre y fue rebelde contra Dios. quindi perché lamentabilmente Caino non seguì il proposito di sua madre, ma fu ribelle a Dio. Pero originalmente el nombre de Caín era un nombre muy bonito porque expresaba la esperanza de la mamá. Ma originariamente Caino era un nome molto bello perché esprimeva il desiderio di sua madre. Entonces Eva dijo, tengo un hijo y yo creo que él va a ser el Salvador. Quindi Eva disse, ho un figlio e io credo che lui sarà il Salvatore. Entonces, saben que tanto la respuesta de Adán como la respuesta de Eva nos muestra que ellos aceptaron el Evangelio. Così vediamo che tanto la risposta di Adamo come la risposta di Eva ci dimostra che loro accettarono il Vangelo. Entonces, la primera predicación del Evangelio tuvo como objetivo dos personas escucharon el Evangelio. Quindi l'obiettivo della prima predicazione del Vangelo furono due persone ascoltarono il Vangelo Y las dos personas aceptaron el Evangelio. e le due persone accettarono il Vangelo. O sea, 100% de éxito en la primera predicación. Quindi 100% esito nella prima predicazione. Pero se dan cuenta que hoy es más difícil predicar el Evangelio. Ma vi rendete conto che oggi è più difficile predicare l'Evangelo? Por varios factores. Uno de los factores es que no es Dios directamente que predica, sino que somos nosotros. Per vari fattori. Uno di questi fattori è che non è Dio che predica, siamo noi che predichiamo. Y tal vez otro problema sea que no estamos predicando el Evangelio de acuerdo como Dios predicó el Evangelio. E l'altro problema è che noi non stiamo predicando l'Evangelo come Dio predicò l'Evangelo. Tal vez las partes de la predicación están presentes, pero no en la orden correcta. Può darsi che anche tutte le parti della predicazione dell'Evangelo siano presenti, ma non nell'ordine esatto. Por eso quería compartirles hoy con ustedes este mensaje para que aprendamos a poner el Evangelio en el orden correcto. E per questo oggi ho voluto fare questa predicazione a tutti voi per per far sì che noi impariamo a mettere la predicazione del Vangelo nell'ordine corretto. Dios está esperando de nosotros que podamos iluminar el mundo. Dio sta aspettando da noi che noi possiamo illuminare il mondo. Entonces, nuestra prioridad es hacer que las personas piensen. Perciò la nostra priorità è fare in modo che le persone pensino. Después, mostrarle a las personas que el enemigo ya fue derrotado en la cruz del Calvario. Poi mostrare alle persone che il nemico è stato già sconfitto nella croce del Calvario. Entonces, mostramos a Jesús como la solución para el problema. E quindi adesso mostriamo Gesù come la soluzione del problema. Y finalmente, hablamos sobre las consecuencias del pecado. E finalmente parliamo delle conseguenze del peccato. Que el Señor nos bendiga para que Él nos pueda usar como sus instrumentos en este mundo. Che il Signore ci benedica affinché Lui ci possa usare come i Suoi strumenti in questo mondo. Amén. Amen.